No, non c'ho presente Bene, Miao Tonante, qual è la nostra missione? La nostra missione è vincere questa partita Quindi io vi supporto E come costruisco? Sei licenziato Dove sono i miei artigli di Wolverine? Dove sono i miei artigli di Wolverine? Questi Mazzate, sei voluto! Ma d'ho sfondato la benzina, ma ho beccavo la pompa Che morire! Che morire! Beccato! Beccato Ale! E sono Patrox e ben ritrovati in questo nuovissimo video Oggi, come al solito ad ogni nuova season Io non riesco a resistere quando vedo una skin non disponibile all'interno del gioco E voglio subito provarla E non si sta parlando del signor Gunnar questa volta E neanche della skin Gendarme Che è stata canonicizzata come skin dell'ordine Ma questa volta si sta parlando di Chiave Master Che ha già una sua alternativa di colore tutto bianco Con la maschera argentata Ma questa volta sono curiosissimo di utilizzare Chiave Master Che a quanto pare ha tradito tutti quanti Ed è entrato a far parte dell'ordine immaginario Te l'aspettavi? Perché Naruto è arrivato su Fortnite per davvero Ah dici quella è la motivazione Sì sì, è la genesi di un villain Ma prima Gunnar cosa devono fare in questo video? Dovete inserire il codice Pazzox Vedete che faccia che c'ho Inserisci il codice Pazzox all'interno dello shop di Fortnite Se vuoi supportare questo creatore Il tuo supporto garantirà tantissimi nuovi video E tantissime nuove storie Allora ragazzi prima ho ucciso una guardia Così da completare il bug di Mystica Perché è pur sempre buggata Mannaggia Ma è una feature È una feature E adesso tocca ammazzare il Miao Tonant Che nome comunque Potevano lasciare Chiave Master Miao Miao Pelosetto Miao Miao Pelosetto Mamma mia è dietro il mio c***o Vuole darmi i baci Simone? Ah! Ok Chiave Master No! Non mi hai detto Ok arrivederci Grazie per averci scelto E ole Allora da dietro è fighissimo Sa molto di... Alte Simone Simone! Bravissimo Simone Posso dire che è meglio dell'originale? È meglio dell'originale? No lo so per dire anch'io Veramente bello bello Ma anch'io subito Ma secondo me In un pacchetto dell'ordine immaginario fanno Con altre skin Sì sicuramente O magari sarà della crew Per chi volesse utilizzarlo per sempre Solo all'interno del laboratorio purtroppo Solo all'interno del laboratorio purtroppo Si può fare questo glitch Ed è veramente bello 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 Mi piace veramente tantissimo questo Chiave Master Non riesco a chiamarlo mia Miao Tonante E adesso ragazzi Proveremo a vincere con Chiave Master O Miao Tonante Una partita in trio Nooo Chiave Master Oh No maledetti Chiave Master Nooo Ammazzateli È il mio chiave Spider-Man Ok ammazzati Ah Almeno non è morto Chiave Master Bravo Chiave Master Casca Oh sono il tizio senza passo C'era per ramba scusa Aia Ok Rubo la skin e andiamo via Mi becco di me Ah Scappo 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 No non c'ho presente Miao Tonante Qual è la nostra missione? La nostra missione è vincere questa partita Quindi io vi supporto E come costruisco? Sei licenziato Però l'armatura bianca significa che è un grado avanzato perché pure Gunner ha l'armatura bianca voi Ma ti mi mi ditti Gennaro sei nudo se la signora è in blu Non è vero Simone non guardare Signora è in blu No Toil No Siamo la polizia E niente Guarda ora tento in continuazione di costruire No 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 non puoi Non puoi Non puoi Non puoi Chi è? Ho trovato in faccia il missile Gunner qual è la codice della password? Non me la ricordo Password Ah qua sono i numeri come faccio a scrivere password No Simone non si Non si hacker così Simone No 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 Comunque oggi ho perso le chiavi non so più chiave master è vero Ho perso le mie chiavi Non posso entrare in casa Dove sono i tuoi artigli di Wolverine? Dove sono i miei artigli di Wolverine? Questi Mazzate sei voluto Non taglio le unghie da un bel po' Simone questo mi scelta Slalom Slalom Ti è scritto Ti piace il mio motorino Alex no Vuole fargli vedere il mio motorino Simone Guarda che il bel mio motorino No Simone No Sta a posto Mazzaro che come resista agli urti Hai visto La signora è in blu Non è vero Non fate mai il deltaplano Fidatevi Non morite Ma d'ho sfondato la benzina Ma ho beccavo proprio la pompa Che morire Che morire Non fate mai il deltaplano Che cazzo non mi fate niente Eh beh io non mi sono fatto niente Se tu becchino la pompa di benzina Che timing Ciao John Ciao John Oh me la metto pure nella raccolta No No È mio Me la metto nella raccolta Lo dovevo mettere pure nella raccolta Che ci fa un lavandino dentro una roccia La signora in blu Ti ho visto Non è vero Menti sei dell'ordine Anche tu sei dell'ordine Sono un gatto Le costate Non posso copiarti le motte No Posso fare questo Gli sperati Quelli dell'ordine Ma non Per l'ordine Aia no La testa Mi hanno fatto del ma Perché proprio il gattino Gli ho sparato Che figo Certe volte non perdo la trasformazione Quando colpisco Certe volte Spano Aia dietro di me Dietro di me Aiaiaiaiaiai maledetti C'è una corona per te Gennaro Uh la vado a prendere C'è anche la doppietta esotica per te Gennaro Attento Simone Non c'ho vita Non c'ho vita Non c'ho vita Non c'ho vita Alex un colpettino Non c'ho vita Non c'ho vita Vai albero Ah sono uomo a terra Scusami Simone E ti do una mano Ma mi c'era un scuario Per gli eroi Uh l'ho ucciso C'è una c'è una c'è una c'è una c'è una c'è Grazie grazie No scudo maledetto Vieni mi addosso Spider-Man Vieni mi addosso Vieni mi addosso Ho lasciato i pesci Muori si Oddio Piacano una Alex Piacano una Adesso chi divento Spider-Man Si Gennaro non esplodere Esploto Gennaro Che dire pazzotti È stata assurda Questa partita Queste partite In realtà Ma abbiamo vinto Col signor Difficile Era un po' forte Questo boss Si il boss Soprattutto si Era Ma Una skin davvero bella È una skin davvero bella bella Non vedo l'ora che arrivi nello shop Non si sa quando Magari con un bundle Dell'ordine immaginario Oppure Ma Chi lo so Che dire pazzotti Fatemi sapere Qua sotto nei commenti Se anche voi Avete provato Questa skin Con Le bellissime abilità di mistica E noi Come al solito Ci vediamo Condocissimo E carnissimo Stupido sexy Gendarme Stupido sexy